Ciao, sono Anna e questo è My Italian Circle. Welcome to episode 10 of our News in Slow Italian. This series is designed to boost your comprehension of the language that you can hear on Italian TV or read on news websites. Make sure to watch the previous episodes too. There's a lot of useful vocabulary and many recurring structures. And to practice your colloquial Italian, check our listening practice videos. Please take a moment to subscribe to this channel if you haven't yet. E adesso cominciamo! Learn Italian with the news. Episode 10. Buongiorno! Questa edizione del nostro telegiornale si apre con l'evento più importante di questo mese, le elezioni presidenziali negli Stati Uniti d'America. A differenza di quanto avviene in Italia, gli elettori statunitensi hanno la possibilità di eleggere direttamente il presidente della Confederazione di Stati, che ricopre il ruolo di capo del governo ed è considerato la personalità politica più potente del mondo. Nel sistema politico italiano, invece, il Presidente della Repubblica viene nominato dal Parlamento e svolge un ruolo di rappresentanza e di salvaguardia delle istituzioni, mentre la funzione di capo del governo è affidata al Primo Ministro. Nelle ultime elezioni americane, i due candidati principali erano il presidente uscente Donald Trump, esponente del Partito Repubblicano, e il candidato del Partito Democratico Joe Biden. Data l'importanza della posta in gioco, la campagna elettorale si è svolta in un'atmosfera incandescente e i dibattiti tra i due sfidanti e tra i candidati vicepresidenti hanno assunto toni accesi. Uno dei temi più discussi è stato il diverso atteggiamento dei due candidati nei confronti dell'attuale pandemia di coronavirus, che ha mietuto oltre 200.000 vittime negli Stati Uniti, e delle potenziali strategie per controllarla. Tra gli altri argomenti che dividevano fortemente i due candidati, citiamo inoltre le norme sull'immigrazione, le politiche relative all'assistenza sanitaria per i cittadini statunitensi e l'atteggiamento nei confronti del cambiamento climatico e delle misure di salvaguardia dell'ambiente. Gli elettori potevano esprimere il proprio voto con diverse modalità. Lo spoglio dei voti è avvenuto a partire dal 3 novembre scorso. Vediamo ora insieme i risultati della votazione, che ha tenuto col fiato sospeso buona parte della popolazione mondiale. Il vincitore delle elezioni presidenziali americane è Joe Biden, che si è aggiudicato la maggioranza dei collegi elettorali e diventerà il 46esimo presidente degli Stati Uniti d'America. Il nuovo vicepresidente sarà Kamala Harris, la prima donna a ricoprire questa carica. Il giuramento alla Casa Bianca avverrà il 20 gennaio 2021. Parliamo ora di un settore particolarmente colpito dalle restrizioni imposte alla vita sociale dalla pandemia di coronavirus, quello della musica e dello spettacolo. In tutto il mondo, artisti e appassionati si stanno mobilitando per organizzare eventi musicali e teatrali virtuali e superare questo momento di crisi. Questa tendenza si era già affermata da qualche anno con la creazione di sale da concerto digitali e si sta rivelando provvidenziale in questo periodo travagliato.
La Berliner Philharmoniker offre già da tempo un abbonamento grazie al quale è possibile assistere a tutti i suoi concerti in live streaming e altre grandi orchestre hanno seguito l'esempio della Filarmonica tedesca. Questa esperienza è ora disponibile anche per gli appassionati di teatro, balletto, musical e opera, che possono accedere a spettacoli online attraverso siti web e piattaforme apposite. La Royal Opera House di Londra e la Metropolitan Opera di New York sono alcuni dei teatri che trasmettono spettacoli in streaming o on demand, cui è possibile assistere da tutto il mondo. Non mancano nemmeno i concerti di musica pop virtuali. Artisti come Kylie Minogue, Avril Lavigne, Metallica, Pearl Jam e molti altri offrono ora agli appassionati la possibilità di assistere a concerti dal vivo comodamente e in sicurezza dal salotto di casa. Per finire, vogliamo ricordare due grandi esposizioni d'arte visitabili in questo periodo. Il 22 ottobre è stata inaugurata al Louvre di Parigi una grande mostra sulla scultura del Rinascimento. L'esposizione è stata allestita in collaborazione con il Castello Sforzesco di Milano, che la ospiterà in seguito nel corso del 2021. Il percorso espositivo comprende opere di Donatello, Michelangelo e altri grandi artisti del Quattrocento. Dal 7 novembre 2020 al 9 maggio 2021, la città di Pisa ospita un'importante esposizione dedicata a Giorgio de Chirico, principale esponente della pittura metafisica del Novecento. In ottemperanza alle norme contro la diffusione del coronavirus, l'ingresso alla mostra è su prenotazione. Nella descrizione di questo video trovate i link ai rispettivi siti web, dove potete trovare informazioni aggiornate su questi eventi. Arrivederci! While talking about the US election, I use several expressions related to politics. Il presidente uscente is the outgoing president. Uscente is the present participle of uscire, to exit, to go out. Lo spoglio dei voti is the scrutiny, the counting of votes. The verb spogliare literally means to undress. Il Presidente della Repubblica Italiana svolge un ruolo di rappresentanza e salvaguardia delle istituzioni. The President represents the Italian Republic in front of other countries and protects our political institutions. The Prime Minister has the actual political power, but the President is still a very important and respected figure. La posta in gioco is the stakes, the final result. La posta in gioco è alta. The stakes are high. Una discussione che assume toni accesi is a heated discussion, whose participants may even quarrel with each other. The adjective incandescente, white hot, has a similar figurative meaning. Col fiato sospeso means with bated breath, with great anticipation. Il finale della serie ci ha lasciati col fiato sospeso. The season finale left us with bated breath. A few more phrases that I used. Provvidenziale is providential, well timed. Il suo aiuto è stato provvidenziale. His help was providential. Travagliato means tormented, difficult. Il travaglio literally is a mother's labor before delivery. Travaglio interiore means anguish, distress. Seguire l'esempio means to follow the example. Ha seguito l'esempio del padre. He followed in his father's footsteps. Percorso espositivo
is a fancy expression to say exhibition. It indicates the layout of an exhibition according to the thinking behind it. La pittura metafisica is an art movement, a style of painting developed by artists such as Giorgio de Chirico and Carlo Carrà at the beginning of the 20th century. That's all for this week. The transcript and the worksheet with questions are freely available on our website. If you're a patron, you can download a special PDF with expansions. If you aren't, have a look at our Patreon page. Ciao!